Baremolli! E chi è? La testa! Adesso mi è imbriaca come una signa! Ma che c'è su problemi? Non accadere ognuna bad di vileno con chi sta a capire i giacchi! Che casino amico? Chi si è in buca? Ma che dico a chi è imbriaca di prima? Minchia, sono tutta imbriaca! Guarda, guarda! Mi è stato lavorato a capire i giacchi! Guarda, gioca non ti basta più! Moment!